che arriva, un altro per il sabato. Non è spuntino né pausa caffè, è una per il sabato. Si incontrano amici, ci scambi due idee, poi sfogli un giornale, racconti di te e sai di nuovo che c'è, buona per il sabato a te. Buona per il sabato a te. Amiche e amici, benvenuti ad Aperisabato, il weekend italiano. Un saluto da Silvina ed Antonio. Oggi una puntata stellare, veramente in tutti i sensi, dall'astronomia alla gastronomia. Queste stelle sono buone. Sono buone. Sì, perché noi italiani siamo veramente molto particolari. Anche a tavola, quando mangiamo insieme, parliamo sempre e comunque di cucina. Se no, di cosa si dovrebbe parlare? Di mangiare, di come lo faceva la mamma, di come lo faceva la nonna. E invece i tedeschi sono tutti particolari. Parlano di assicurazioni. Di pensioni, di malattie, ancora peggio. E poi, in ogni caso, la cucina italiana è stata nominata patrimonio culturale dell'UNESCO da poco. Qui ad Amburgo siamo andati a visitare una bella iniziativa. Un'iniziativa che viene portata in giro in tutto il mondo, patrocinata anche da diversi enti del governo italiano e si chiama The Italian Show, al cui seguito ci sono tante ditte che tendono a far conoscere i propri prodotti all'estero, prodotti originali, e poi ci sono anche delle persone molto molto importanti, anche dei cuochi stellati, ecco perché parlavo di stelle, perché qui ad Amburgo abbiamo incontrato anche lo chef stellato, anzi 2 volte stellato, 2 stelle Michelin, Gennaro Esposito. Inoltre abbiamo parlato anche con Mario Gamba, che ha un bellissimo ristorante a Monaco, anche lui 1 stella Michelin, così come Matteo Ferrantino di Amburgo. Abbiamo anche uno chef stellato qui ad Amburgo. Poi c'erano anche il presidente di questo Italian Show, Alessandro Schiatti, e poi c'era Gianluca Casini, che è il presidente dell'associazione Cuochi Italiani di Germania. Ciao ragazzi, oggi siamo all'Italian Show ad Amburgo. Siamo con Alessandro e Gianluca in questo bellissimo evento. Mi volete raccontare cosa fate qua? Siamo venuti qui per raccontare il Made in Italy, quindi quello che noi facciamo è raccontare agli chef, ai ristoratori, ai pizzaioli di Amburgo l'autentico cibo italiano. Quindi quello che noi cerchiamo di fare è venire a raccontargli i prodotti tipici, come si possono utilizzare, anche perché sai, noi in Italia abbiamo 5.000 prodotti tipici, quindi già noi non li conosciamo tutti, quindi è importante venire qua e fare conoscere, fare assaggiare, fare provare, spiegare come si possono utilizzare in cucina. Quindi diciamo che la sostanza dell'evento di oggi è una grande festa in cui si racconta la cucina e i prodotti italiani. E lo facciamo con Gianluca, che è il presidente dell'associazione degli chef italiani in Germania. La nostra associazione si occupa nel distinguere gli chef professionisti sul territorio e di raggrupparli ovviamente in un'associazione proprio come questa che è, per fare scambio, per fare innovazione, per fare cultura, anche perché comunque in ogni caso parliamo anche di innovazione anche a livello di cucina, perciò parliamo anche di storia. Ci confrontiamo ovviamente con le ricette, ci confrontiamo anche con i piatti, perché poi le ricette da paese a paese cambiano anche gli ingredienti e quindi è sempre un continuo confronto. Discutiamo, litighiamo, e, insomma, però tipo masterclass? Facciamo delle masterclass, facciamo dei seminari. Infatti nell'evento che abbiamo fatto a Monaco a marzo abbiamo fatto una competizione dove abbiamo richiesto come tema di proporre un piatto italiano, una ricetta tipica italiana rivisitata in chiave moderna. Noi portiamo l'Italian Show in tutto il mondo, anche in Germania. È ancora più grande. Anche in Germania, quindi quest'anno abbiamo fatto 2 tappe in Germania, Monaco e Amburgo, oggi. Poi siamo stati a Londra, siamo stati a Parigi, siamo stati a Madrid, ora andremo in Corea, siamo stati negli Stati Uniti, diciamo un po', siamo stati in Finlandia. La portiamo un po' dappertutto, quindi noi veniamo dall'Italia, quindi la nostra associazione L'Italian Food
in Italia organizziamo questo evento per portare nel mondo la nostra cucina. Siamo con lo chef stellato Esposito. Molto piacere, buongiorno a tutti. Benvenuto ad Amburgo. Grazie. Ma diciamo che io faccio cucina mediterranea con un atteggiamento sempre molto creativo e fondamentalmente anche molto legato alle nostre tradizioni. Mi piace molto partire da quei sapori, da quelle grandissime idee anche di piatti storici, però renderli un po' più capaci di parlare al mondo e allo stesso tempo conservare quella radice di sapore. Quindi è molto importante recuperare quei piatti di quartiere, di piccole comunità e regalarli al mondo che oggi ha bisogno di autenticità, di verità, anche nei sapori, ma anche nell'ospitalità. Oggi sì, ok, gli standard dei grandi alberghi, però riuscire a disegnare un'esperienza dove tu vivi allo stesso modo di come vive la gente di quel posto, con la cucina, con la vita di tutti i giorni, con la realtà, le botteghe, porti a casa un'esperienza davvero unica. Un po' di cultura anche. Soprattutto. Tutti insieme. Che bello, benissimo, grazie. Grazie. Ci vediamo nel workshop. Cosma Vi Workshop. aspetto. Grazie. Continuiamo questa maratona di Super Chef e vi presento a Mario Gamba Piacere. e Matteo Ferrantino. Piacere. Abbiamo parlato un po' di prodotti italiani, di prodotti buoni, di qualità. E come si fa per trovare la cultura, i sapori nei vostri piatti? La cultura e il sapore? Ok, il sapore, ricordi, Ricordi, che bello! sapori, ricordi, la cultura, mai dimenticare da dove vieni, Gli origini. le origini. Unendo queste due parole si riesce a fare qualcosa di molto interessante. Il piatto della nonna, ma la versione moderna. La mamma è sempre la mamma, no? Sì, vero. E il cliente tedesco riesce a capire questo piatto quando dice, magari non sto, costa 35 euro. Ma no, il cliente tedesco, quelli che vengono da noi sono già tutti preparati. Io non faccio una cucina didattica che impongo il mio gusto. Il gusto è democratico. Chi può dire io ho gusto, tu non hai gusto? Noi partiamo dall'infanzia, i primi gusti sono quelli dell'infanzia. Qual è il piatto migliore della mia vita? Erano gli gnocchi di patate che faceva mia mamma con un sugo di pomodoro che durava 2-3 ore. Però era il grande sugo. Sì. Oppure la polenta con il coniglio, oppure la porchetta che lei faceva, perché era di origine umbra e faceva anche la porchetta. Mio papà era di Bergamo, per cui lì si udivano le tradizioni della cultura regionale e allora lì c'era questa esplosione di valori, ma c'era anche la cultura di saper lavorare il prodotto e di prepararlo così che poi è praticamente cos'è la cosa più importante? Quando tu mangi qualcosa è il ricordo dei sapori. Che bello, ci ritroviamo un'altra volta, no? Col discorso che hai fatto tu, questo concetto dei ricordi. Sì. Buon appetito e bisogna sempre aprire il cuore per essere pronti a percepire tutto quello che si fa, che si vede, che si mangia. Ma questa è pura poesia. Davvero tutto molto molto buono, eh? Sì, il risotto, la pizza. Tutto veramente, un sacco di prodotti, di formaggi, salumi. E comunque se volete partecipare a questa manifestazione basta guardare sulla pagina web, noi lasciamo il link in descrizione, quindi The Italian Show. Adesso passiamo dalla gastronomia alla astronomia. perché qui ad Amburgo abbiamo il planetarium. Che cos'è il planetarium? Un posto di divulgazione scientifica. Sì, nel 1930 c'era questa torre dell'acquedotto e non si sapeva cosa farne, demolirla, lasciarla in piedi. Allora l'hanno trasformata in un posto di divulgazione scientifica. Per fortuna. Quindi all'interno c'è una sala proprio dove c'è il soffitto a forma concava
e lì hanno deciso di proiettare delle immagini e quindi si ha questa esperienza come se si osservasse la volta celeste con un cinema. Noi abbiamo incontrato Marianne Wagner, che è l'astronoma del planetarium, che ci ha spiegato anche molto brevemente quelle che sono le iniziative di questa struttura. Allora, sentiamo. Wir hören dieses Wort Planetarium und ich glaube, ich verwechsel das und viele auch mit einem Observatorium. Wo liegt dieser Unterschied? Also in einer Sternwarte macht man wissenschaftliche Forschung und wir sind hier im Planetarium in der Wissensvermittlung. Das heißt, wir wollen Menschen aller Altersgruppen das All näher bringen. Oh, wie schön. Und wie machen Sie das? Ich glaube, es ist sehr kompliziert. Nein, das ist ganz einfach. Also wir haben den Sternsaal, das ist ein 360 Grad eine Projektionsfläche, also man könnte sagen ein Kino der Wissenschaft, aber das ist nicht wirklich ein Kino. Wir machen Live-Vorstellungen, wir erklären den Sternenhimmel, wir können zu anderen Planeten reisen oder fernen Sonnensystemen und haben so verschiedene Shows für verschiedene Menschen, also allen Wissens. Ja, ich muss zugeben, ich war schon mal da vor einigen Jahren und es war wunderschön. Und warum benutzt ihr so Musik, Theater und Storytelling, um das zu verbringen? Weil das die beste Art ist, Wissen zu vermitteln. Ja, nicht durch einfach nur ein Vortrag. Das haben wir auch. Für die Leute, die wirklich einen Vortrag hören wollen, haben wir das. Aber für alle anderen, die kommen rein und die können das genießen, die Bilder genießen und erfahren nebenbei spielerisch was über das Universum. Ja, stimmt. Man sagt so in Neurologie, dass wenn man etwas liebt, bleibt in unserem Gehirn. Und ab welchem Alter denken Sie, dass die Kinder können sich sinnvoll mit Astronomie beschäftigen? Also wir haben Programme auch für kleine Kinder, die jetzt nicht unbedingt so viel mit Astronomie zu tun haben, aber wenn sich ein Kind wirklich für Astronomie interessiert, das hängt natürlich vom Kind ab, ja. Manche sind mit 5, 6 soweit, vielleicht manche auch früher, wenn sie die Leidenschaft dafür haben und manche erst viel später. Wir haben sowas wie zum Beispiel für kleinere Kinder, kleiner Stern im großen All, da lernen die Kinder was über Sterne und Planeten, über die verschiedenen Sterne, die es gibt. Oder wir haben Meine Heimat, unser blauer Planet, da geht es natürlich um unsere Erde. Und dann haben wir noch ganz viele andere Shows. Aber wir planen auch eine Kindershow nur im Bereich Astronomie für später im Jahr. Wie schön. Also, vielen, vielen Dank für Ihre Zeit und die wunderbaren Erklärungen. Danke. Sehr gerne, sehr gerne. Viel Spaß noch im Haus. Veramente molto interessante il planetarium, ed è bello anche come organizzino queste iniziative per aumentare l'interesse anche delle nuove generazioni sull'astronomia, su questo tema un po' particolare. Anche se comunque devo dire una cosa, anche quando ero piccolo io, con il primo allunaggio, tutti volevano fare gli astronauti e adesso magari con la nuova missione dell'Artemis possibile che ci siano tanti bambini forse che riscoprano di nuovo questo interesse, no, per l'astronomia. Però noi conosciamo un bambino Un bambino cileno di solo 4 anni, plus dotato, che è veramente incredibile. ed è diventato virale perché? Perché lui è appassionato di astronomia e spiega tutto sulle stelle, sul sole, sui buchi neri. È stato invitato alla NASA e poi è stato anche intervistato da diverse televisioni del Sud America e l'abbiamo intervistato, almeno l'hai intervistato anche tu. E sentiamo che cosa ci ha detto allora. Hola, hola Tomás, ¿cómo estás? Estamos de nuevo, ¿eh? Sí, de nuevo, qué bien. De nuevo, ¿eh? Tenemos tiempo que no nos vemos. Es verdad, y ahora hiciste un montón de cosas en todo este tiempo, hasta ganaste un premio de divulgación de la Sí. astronomía en Chile. Qué honor, ¿eh? Son muy destacados. Sí, Son muy destacados. la verdad que sí, sí. Y tenés solo 4 años, ¿cuándo cumplís 5? ¿Cuánto te falta para cumplir 5? El 21 de mayo cumplo 5. Ah, bueno, no falta tanto. Oh, wow. ¿Y alguien de tu edad, cómo es que se apasiona tanto por la astronomía? Miren, aquí está la mamá de Astromás, como siempre acompañándolo. Me dice, mamá, ¿cómo empezó? Yo creo que es porque siempre hablamos de que siempre le ha gustado desde muy chiquitito la astronomía. Y creo que tiene que ver con que su cumpleaños número 1 fue de astronauta, de planetas. En ese momento estaba muy de moda
dar la primera vuelta al sol. Y en ese momento Tomás conoce unas canciones de astronomía. Tercera, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Neptuno, el último planeta del sistema solar. Entonces, claro, en ese momento Tomás conoce estas canciones y queda como enamorado de la astronomía. De ahí en adelante empezó a aprender y yo creo que ya ahí se les puede contar qué es lo que le gusta hoy. ¡Aprender! Aprender, claro, porque es muy curioso y aprender es muy divertido. Aquí viene mi tarjeta. Muéstrale, porque ¿Tu te la había tarjeta? comprado. Nos hiciste un dibujo, a ver qué bonito. Ay, los agujeros negros. Sí. Porque Lo yo- hice en línea 2. Le hice algo espacial a la O como un anillo a todas. qué hermoso. Esta es la singularidad. Este es el agujero negro como tal, como ya saben que es negro, es súper fácil. Pero en la vida real es súper difícil encontrar agujeros negros. Los científicos solo podemos encontrar por las ondas gravitacionales. ¿Sabías que había una señal que superaba la precisión de un reloj atómico y era una estrella de neutrones? Sí, no lo sabía, pero ahora lo sé. Aquí está entonces, Silvina, el dibujo del agujero negro con varias de sus partes. Para Venga. ustedes con mucho cariño. Me encanta, muchas gracias, Tomás, porque sí, sos un gran maestro. ¿No? Tenés una manera muy bonita de explicarle a los niños y a los grandes todos estos conceptos de astronomía que generalmente la gente no los entiende tanto. Me encanta tu traje. También, Déjame mostrar. Pero y además tenés un casco, ¿verdad? Sí, no te vas a caer, ¿eh? Sí, me encanta el casco. A ver, wow. Y decime una cosa, ¿te gustaría ir en el Artemis algún día? Bueno. sí. ¿Qué te gustaría hacer más cuando seas grande? ¿Astrónomo o te gustaría volar? ¿Te gustaría ser astronauta? Hola. Quiero ser los dos, Las dos cosas. pero puedo mirar desde el espacio las estrellas y ahí. Problema resuelto. Problema resuelto. Creo que sí que se pueden hacer las dos, ¿por qué no? Muy bien. ¿Le podrías mandar un saludo a todos los niños del mundo que les gusta la astronomía? Les mando un saludo a todos los niños del mundo. Fueron a observatorios y observaron por sí mismos y ordenaron su ojo. Ah, entonces el mensaje para los niños del mundo que les gusta la astronomía es que vayan a los observatorios y que observen el espacio. Es muy bonito. Y también abrieron su ojo para ver constelaciones. Sí, sí, eso. Hay que entrenar los ojos, es verdad. Así uno es más rápido. Me encanta. Buenísimo. Creo que, bueno, fue una entrevista fantástica. Estamos súper contentos de haberte tenido acá. Así que te mandamos un gran abrazo y a la mami también, a Mariana. Gracias por haber estado en Aperisábato. Que se cumplan tus sueños, que sigas haciendo cosas tan bonitas como hasta ahora. Un gran saludo desde aquí, desde Alemania. Y hasta la próxima. Beso. ¡Mua! Hasta la próxima. Hasta la próxima. Chao. Abrazo. Ah, Thomas è veramente incredibile. Sì, carinissimo. E allora, adesso che cosa possiamo fare? Io direi una canzone. Una canzone? Ah, Sì. va bene. Allora, guarda, sul tema stelle, sole, galassie, c'è veramente di tutto. Hanno ispirato tutti quanti. Però oggi è un passaggio veramente molto facile, questo dal sole alla luna. Quindi una canzone di Freddy Buscaglione. Guarda che luna. Ascoltiamo.
che luna, guarda che mare, da questa notte senza te dovrò restare, folle d'amore, vorrei morire, mentre la luna da lassù mi sta a guardare. Resta soltanto tutto il rimpianto, perché ho peccato nel desiderarti tanto, e ora son solo a ricordare e vorrei sentirti dire: guarda che luna, guarda che mare. Soltanto tutto al rimpianto, perché ho peccato nel desiderarti tanto, e ora son solo a ricordare e vorrei sentirti dire: guarda che luna, guarda che mare, guarda che luna, guarda che mare, che luna. E siamo arrivati anche alla fine di questa puntata, Silvino? Sì, è passata via come una cometa. Rimanendo in tema. Se vi è piaciuto questo video, mettete un mi piace oppure cliccate sulla campanellina per ricevere per primi le notifiche su nuovi contenuti, oppure lasciate anche un commento, ci farebbe veramente molto piacere. Se no, su quali social siamo, Silvina? Su tutti i social. Allora non rimane altro che darvi appuntamento alla prossima puntata e ciao a tutti! Ciao! Buon apperi sabato a te.